L'ipotesi abuso di dipendenza economica riguardo a due contratti di franchising stipulati con un rivenditore indipendente di prodotti a marchio Benetton. Per questo l'autorità garante della concorrenza e del mercato ha avviato nei confronti del gruppo una istruttoria con ispezioni scattate ieri assieme alla Guardia di Finanza nelle sedi di Benetton SRL e Benetton Group SRL. Sul piano della dipendenza economica, Benetton, spiega l'autorità, avrebbe imposto al rivenditore di mantenere una struttura di vendita e una organizzazione commerciale disegnata sulle sue esigenze, in considerazione del fatto che si garantisce contrattualmente la possibilità di fissare regole e parametri organizzativi idonei a irrigidire la struttura aziendale del franchise, fino a ostacolarne, se non impedirne, la sua eventuale riconversione. In questo contesto, oggetto dell'istruttoria, rileva l'antitrust, è il possibile uso discrezionale da parte di Benetton di alcune clausole contrattuali che le consentirebbero di incidere su scelte strategiche del rivenditore, come la definizione delle proposte e degli ordini di acquisto, non solo in termini di tempistica ma anche di quantitativi. In tal modo Benetton potrebbe aver condizionato in maniera significativa l'attività economica del franchise, impedendo di gestire in autonomia la propria attività commerciale. Detenendo una posizione di rilievo nel mercato dell'abbigliamento, conclude l'antitrust, la vicenda è rilevante anche per la tutela della concorrenza del mercato, perché potrebbe avere un impatto significativo su tutti gli imprenditori che costituiscono la rete in questione a danno del gioco concorrenziale del mercato. Immediata la nota del gruppo di Ponzano. Non abbiamo dubbi in merito alla estraneità a qualsiasi pratica commerciale riconducibile all'abuso di dipendenza economica, così come a qualsiasi attività illecita o scorretta nella gestione del rapporto con i suoi clienti retailer. In particolare, prosegue la nota, proprio a riguardo della vicenda in esame, la magistratura ordinaria ha già avuto modo di accertare la correttezza del gruppo e il suo rigoroso rispetto della normativa. L'ampia documentazione già passata al vaglio dell'autorità giudiziaria e l'esito favorevole dei relativi giudizi, unitamente alla piena collaborazione e disponibilità fornita dall'attività istruttoria, consente, conclude la nota, al gruppo Benetton di confidare, di provare con esaustiva chiarezza anche all'autorità garante la propria posizione di assoluta legittimità e correttezza.